la popolina è sui mannaggia mannaggia ci avevi quasi occoto ci avevi quasi occoto, aspetta che riempiamo la secchia chi mi porta una goccia d'acqua? grazie io ne sarò fin grato nei secoli dei secoli vai Antonio giro di ritorno vai Antonio Antonio oh mannaggia Antonio tu non stai su di a parte ma chi è un sacco saia è la volta i Circelli Circelli Romualdo primo giro per Romualdo primo giro per Roma fatta acqua di paura perché il ragazzo spostava la porta al mondo e dai dai vai Romualdo vai Romualdo vai Romualdo madonna madonna un altro poi ce lo insaccavi aspetta aspetta facciamo riempire facciamo riempire la galletta come riempire la galletta infine la galletta come riempire la galletta come riempire la galletta da